E bello a tutti ragazzi, oggi siamo qua sul nuovissimo video delle Bedwars In compagnia di Pappocchio Mi raccomando, iscrivetevi anche al suo canale Pappocchio Ehm, com'è che ti chiami? Pappocchio 412 412, giusto? Eh? Eh? Vabbè, che... e oggi siamo nel suo server E... Già, avevamo incominciato, però era troppo epico E quindi... E già, e quindi ho voluto registrare Allora, ragazzi, se volete anche Continuo a portare Call of Duty Perché ultimamente sto facendo delle belle partite Sì, partitole No, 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 no Ho bloccato, regalo, ho bloccato Delle belle partite Scrivetemelo sotto nei commenti Oppure... E verrà anche se Arriviamo a 15 visualizzazioni e la porterò ancora Se volete vedere altre partite Su questo genere Di... Di modalità Arriviamo a 5 like e 15 visualizzazioni Ma mannaggia a te Pappocchio Arrivo in alto Filacchetto non mi poteva inveccare Ok Ok Vabbè E poi Pappocchio fatta la finita Era che se volete anche Vabbè Che li porto Ma se sembra che stai facendo la risata Del buono Vabbè Raga, vabbè Della gente Vabbè raga Perché ho fatto proprio una bella partita Però non l'ho voluta registrare Vabbè Magica, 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 magica Magica pura Che c'è Oh, che palle La media di Minecraft qua Mi fa proprio cagare Te la fai finita Buongiorno Assalto Che bella squalino che ho fatto Adesso lui non lo scoccia Anzi no Rompe i blocchi sotto Mi vendicherò Tanto ho messo pardato Oh, lei ha Eh raga, sto arrivando Faccio il camper al centro Faccio il camper al centro No Bastardo No No Eva, Eva, Eva Eva, Eva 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 Ho switchato male Ho switchato male All'arma all'inizio Preso No Ho finito le frecce Orca La maiala No Raga, raga, raga Raga Siamo in una situazione Un po' Buzzurra Di merda Magica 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 Oh Non mi rovinare L'estetica Del liso No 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 Papo No Fuori Sei la merda Ho già ammazzato Di barricare Oh, tu vinci sempre Fammi vincere una bad world Non mi rovinare Anche per fare bella figura No Tutti Per il potere Del sasso Ancora sto sparando Ossidiana Ancora Io non so più cosa fare Mi sto tutto Ossidiana Dai Viace Papo No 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 Non puoi Bastardo Magica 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 Buu Oh Oh Dai Dai Non riesco ad arrivare neanche al centro Rendiamoci conto Non provare a spaccare la scala Oh No No C'era arrivato L'ho cascato Gli oli bastardetti Ah Boss Spam Boss Spam Ok Boss Spam Boss Spam Te la fai finita a boss Spammare Papo Non mi riesce a prendere Magica Magica Buu No L'ho cascato Non sono morto Cos'è Che ho mezzo a quale Io ne approfitta Nega Eh no Mi dispiace Papo Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Vai via Non ti puoi barricare Si si può No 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 Che palle Finiti blocchi Oh no C'è uno Uno Blocco che mi salverà Oh Magica Magica Si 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 Ho Ammazzato L'ho Ammazzato Si Mori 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 Tutto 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 Mi Ma Via tutti I Via Ma Doi Lo sa che cosa sai Deve In Sossa Un Sos Sono Sono Bello Si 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 Oh Io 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 Papolezzo Oh Levati Fatti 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 Cavoli Tui No Ah! Yeeeey! Adoro! Adoro! Weee! Weee! Weee weee! Weee weee! Ah! Ah! La n***a fatua! Muori! adesso voglio vedere cosa fai ho aumentato la salta gemma oh tos no Sto a spaccarmelo Ai Ci vado a rompere il lato tuo No Ma che ho Ma te è bazzato Cheat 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 Non è cheat Fatto ho fottuto Ho fottuto E t'ho fottuto T'ho fottuto E Madonna che provata che ho fatto Ho scavato dal tetto Oh e questa qua dopo la diventa Vedere sta Bad words Mitra Mitra zitto sto facendo un video Mitra sto facendo un video Delle bad words No Ho risciato malissimo E ho visto Bad words Che stacca registrata Che palle papo No Adesso siamo Adesso dobbiamo finire Vabbè almeno non mi potete invitare No Sì Abbiamo fatto tutta la roba degli shop Io sto costruendo la mia casa Nel mondo di papo Siamo Sono nel server di papo E c'è il slot dove te puoi creare la casa Io credo Allora come puoi invitare un attimo Non rompo niente Giurro Non faccio niente E tu praticamente E tu dopo quando stai lì dentro Dopo te lì dentro la tua casa Ci tieni tutte le pepite d'oro Che vinci E in base ai vari minigiochi Orca la maiala Sabine? Sì No Sono cascato Vabbè raga Allora per questa prima parte del video Può essere tutto Ci possiamo vedere al prossimo video Bella raga Allora per la mia casa Allora per la mia casa Grazie a tutti.